I parcheggi di Arezzo vengono puliti oppure no? La domanda ce l'ha fatta un nostro telespettatore notando che la sporcizia sembra esserci sempre e quindi non si approfitta neanche di weekend a quanto pare per pulire questi parcheggi. In particolare ci è stato segnalato qui al parcheggio dell'ospedale San Donato che da giorni c'è, tra le altre cose, tra gli altri segni di incuria e di sporcizia, c'è una colomba morta, ormai spiaccicata purtroppo per lei, che si trova al primo piano, anzi al secondo piano del parcheggio San Donato. Insomma, le immagini sono eloquenti, tra l'altro è una colomba che, oltre ad essere stata presumibilmente schiacciata da qualche auto, si trova anche abbastanza vicino all'entrata degli ascensori, quindi si trova anche non solo nel percorso delle auto ma anche nel percorso che le persone vanno a piedi. E se questa colomba si trova lì da giorni, evidentemente significa che questo parcheggio non viene pulito. Ma l'altro segno che le pulizie non sono molto di casa al parcheggio dell'ospedale San Donato è tutti gli escrementi che si trovano appunto nei, soprattutto al piano più alto del parcheggio, escrementi che si trovano in larghi tratti dello stesso parcheggio, che ormai si sono appiccicati ovviamente al suolo, e evidentemente piccioni e colombe hanno fatto anche una specie di nido, come potete vedere. Evidentemente si trovano a loro agio, forse anche perché insomma di pulizie se ne vedono poche. Giustamente l'ascoltatore diceva che si potrebbe approfittare magari dei giorni dove ci sono meno auto proprio per pulire questo parcheggio, perché insomma è abbastanza antipatico per le tante persone che lo frequentano, oltre a pagare l'euro del biglietto ovviamente anche trovare questo parcheggio particolarmente sporco. Quindi è bene che insomma che chi di dovere, in particolare la società ATAM che lo gestisce, che insomma provveda anche alla pulizia di questi parcheggi. Scopriremo poi domani che non è l'unico caso, perché c'è un altro parcheggio in cui c'è stato segnalata appunto un po' di sporcizia ed incuria.